Il trittico della pasticceria napoletana è composto, lo sappiamo, dalla principessina Sfogliatella, Sua Maestà il Babà e la regina madre, che è la pastiera. È l'unico dei tre che immancabilmente viene preparato in casa, tipicamente una volta solo nel periodo pasquale. Oggi invece è il dolce preparato durante tutto l'anno e soprattutto la pastiera non mancherà anche sulle tavole di Natale. Se chiedi a un qualunque napoletano, scusa, qual è la migliore pastiera napoletana? Il napoletano ti risponde immancabilmente a pastiere mamma. Sì, perché la pastiera si fa in casa, ognuno la fa come vuole e il dibattito è sempre aperto. Il grano passato o il grano intero, oppure deve essere umida o no, deve essere bagnatissima, la pettola deve essere sottilissima o no, deve essere spessa. Insomma, il dibattito è aperto, ma il grande scontro, quello diciamo totale, avviene soprattutto sull'aggiunta oppure no di crema pasticcera. Se è difficile determinare qual è la migliore pastiera napoletana, è molto facile invece capire qual è la peggiore. Sapete quale? Quella che ti viene regalata dal parente. Davanti a lui dirai, buonissima, eccezionale, ma appena va via, ovviamente insieme ai tuoi familiari dirai, ma chiamo pure pastiere questo? A nostra 100.000 volte meglio. Come quasi tutti i grandi dolci napoletani, anche la pastiera è nata ovviamente in convento ed è nata esattamente qui, nel centro antico di Napoli, nel convento di San Gregorio Armeno, uno dei dolci più complicati, diciamo la verità. Oggi è semplice reperire le materie prime, ma secoli fa era veramente complicatissimo, si muovevano 5 continenti, perché al grano e alla ricotta italiana veniva aggiunto il cedro, che è il libanese, la cannella che veniva dallo Sri Lanka, dall'Asia, la vaniglia che era messicana, che si sposavano con gli aromi e i limoni della costiera amalfitana. Il tutto ricoperto da una rete di pasta frolla che in realtà ha un ruolo funzionale perché evita che la pastiera cresca troppo in fase di cottura e rimanga bella compatta, umida, bagnata come piace a me. Sulla rete di pasta frolla si susseguono le leggende. Secondo le leggende di Matilde Serao di fine Ottocento è la rete dei pescatori. Le donne sulla spiaggia offrivano al dio mare le uova, la ricotta, tutti gli ingredienti e coprivano il tutto con una rete. Durante la notte il mare li mischiava e nasceva così la pastiera, sotto la rete. In realtà probabilmente la versione più romanzata, quella che io adoro, è che la rete di pasta frolla simboleggi il legame diretto della pastiera con il centro antico di Napoli, ovvero con il reticolo di strade che costituiscono ancora oggi la pianta del centro antico della città, i 3 grandi decumani che si intersecano con decine di cardini e questo reticolo urbano viene riprodotto sulla pastiera, creando questo indissolubile legame fra la pastiera napoletana e il centro antico di Napoli. Ma la pastiera è un dolce che mette allegria, è anche un ottimo antidepressivo. La leggenda vuole che Maria Cristina di Savoia, prima moglie di Ferdinando II Borbone, re bomba, era detta la reginella santa, la regina che non sorride mai. Bene, un anno il cuoco di corte preparò la pastiera. Lei assaggiò un pezzettino e sorrise. Il marito, che si prendeva sempre gioco, insomma, di questa donna, affermò: «Ah, meno male, sta mogliera mi sa fatta una rasato, ma per vederla ridere un'altra volta, a m'aspettare una tanna».